Con un tutto esaurito Drusilla Foer, con questa grazia deleganzissima, il teatro d'annunzio di Pescara, offrendo in due ore scintillanti e riverenti un viaggio anticonvenzionale nei classici della canzone. Filo conduttore l'immaginaria biografia di Drusilla, con riferimento reale anche alla vita del toscanissimo Gianluca Gori, trapiantato a Milano, che ha forgiato questa creatura. Drusilla canta con i suoi musicisti, conquista il palcoscenico e rompendo con riflessioni e momenti della sua vita, come quelli indimenticabili a New York. Tanta lavoravo là, aveva un piccolo negozio di abito usato che si chiamava Second Hand Drew. Soltanto dopo un po' ho capito che la traduzione new yorkese di Second Hand Drew è Drusilla, una donnaccia di seconda mano. E certamente non mi sono sentita di smentire come idea. Protagonista dell'ultima edizione di Sanremo, paladina delle diversità e delle unicità, sempre con sile e auto-ironia vanta 800.000 follower su Instagram e 50 repliche estive già al completo. La perfetta e disingattata costruzione dello spettacolo è del regista e produttore discografico della mitica Best Sound Franco Godi, soprannominato a ragione Mr. Jingle. Alla fine dello spettacolo sale sul palco per un cameo brasiliano alla chitarra e un rapido viaggio nella memoria dei maggiori stacchetti di successo delle nostre pubblicità, che ha firmato con orgoglio. D'accordo. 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 Ciao, signora mia. Ciao. E un paio. Ho capito visto. Ciao. Scusatemi, io ci sono fatto le quote. Ciao, mamma mia. Grazie. Grazie a tutti